Signore Gesù Cristo che ha detto a Gioia Apostoli, vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare i nostri peccati ma la fede della Tua Chiesa, e donna le unità e i pazzi secondo la Tua volontà, e vivi i regni dei secchi e dei secchi. La pace del Signore sia sempre conoscente. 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 La pace del Signore sia sempre conoscente.